Wow, davvero notevole. Spero che non mi sostituiscano con te. Comunque, ecco la mia prova di benedizione. Sono sicuro che sarai grande e che la supererai come ogni altra cosa. Anche tu sei un grande, F. Spero che non mi sostituiscono. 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 Grazie a tutti. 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 Ne hai solcate di onde? Ne hai solcate di onde, vero, Fenix? Ricordami di raccontarti delle ninfe marine un giorno o l'altro. Grazie a tutti. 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 e forgia la tua strada verso il Pantheon. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info